Abbassa un dito edizione primo appuntamento Abbassa un dito se al primo appuntamento Hai pagato la cena Ti sei presentato con un regalo Hai dato un bacio Hai fatto una gaff Hai mangiato più di quanto hai parlato Sii scoppiato a piangere Hai inventato una scusa per andartene Hai conosciuto la sua famiglia Hai detto una bugia Ti sei innamorato